la sera del nostro arrivo. Utaka ha voluto festeggiare. È una specie di capovillaggio, il Sumatara, colui che pensa molto, il saggio del nome, ma anche il Nagalak, il capo, come parla. Il suo è di gruppo più grande, ma stavamo seduti pigiati e stretti l'uno all'altro. Utaka in piedi distribuiva da mangiare con generosità tra le grida e le ansiate. Tutti si divertivano un mondo alla luce delle poche lampade che bruciavano grasso di fuoco. Masticavano in continuazione e gli uomini si vantavano delle ultime cacce. Due donne si sono alzate al centro e si sono messe l'una di fronte all'altra, tenendosi per le braccia, e hanno cominciato a fare versi strani, di gola, ansimi, a ritmo, crescendo, abbassandosi. E dopo un po' ho cominciato a riconoscere una specie di melodia fra quei suoni gutturali. E mi sono improvvisamente tornate in mente le notti sulla tara con Yu che ansimava sul letto sopra di me. Ken Waki, il dottore, sembrava estasiato. Tutti accompagnavano muovendosi a ritmo, senza mai smettere di masticare, chiacchierare, ridere ad alta voce, faceva caldo. Qualcuno si è tolto la crudità, la giacca di pelle di renna, rimanendo al torso nudo con indosso solo i nanos, i pantaloni di pelle d'orso, con le risate generali. Non ho mai visto gente così allegra. Mangiavano e ridevano. Kenwa fissava una delle due donne che cantavano. Mi ha detto che erano sorelle. Tunok e Kunwa, grasso di renna e sorriso. A lui piaceva il sorriso. Aveva scelto apposta di blu di anguti su che stava vicino. La festa diventava sempre più chiassosa. Al canto delle due si erano unite altre voci e ricamavano melodie, parevano antiche più della menia sentita alle organi, che in qualche era inebriato. Io non avevo ancora osato bere il sangue di foca, che veniva passato in un recipiente di osso, lui ne andava ghiotto. Con le labbra ancora insanguinate nel frastuolo che ci circondava mi raccontava di Kungwa che si infilava la sera sotto le pelli di caribù e di come lui le si era sdraiato accanto e mentre tutti dormivano si era avvicinato e aveva sfiorato la pelle. Lei dormiva, non faceva finta, ma oltre non aveva osato andare. E ora, mentre ansimava, forte, abbracciando la sorella, la guardava negli occhi di innamorato, il sangue gli colava dalla bocca come colava dal cranio fracassato di Lon, ma insieme al canto delle orche di ormai apparteneva la vita di un altro, non era neanche più un ricordo, simile alle immagini che si formano nella mente durante il racconto, il frutto, irreale, davanti, evocato da quel sangue che Kenwa asciuga, passandosi la manica della crudità sulla bocca, ipnotizzato dall'ansimare della sorella, che contagia i vicini e si espande nel gruppo che mastica e sussulta a ritmo. Anche le risa mi sembrano andare a tempo, che in guac mi fissa e disse: io lo so chi l'ha ammazzato! Io lo so! L'uomo appare davanti, urla, anche lui, a ritmo, con gli altri, urla, ordine ai pitti arrampicati sulle sartie incuranti delle raffiche di vento con le loro gonne pesanti e il torace nudo tatuato alla memoria ricama mappe sulla loro pelle, mappe del polo. Sento la voce di Kenwa ansimare, rivelando che al centro, esattamente al polo nord, c'è la roca nera, un'immensa roccia nera magnetica. È lei che attrae le lancette delle bussole, è lei che attrae certi uomini irrimediabilmente, li attira a sé per poi farli sprofondare nell'oceano nero e nella sua materia, che è fatto quell'oceano, pietra liquida, nella quale stanno per affogare come sprofondo ora fra i corpi pigiati negli blu. Onde furiose si passano, il cranio di Lon colmo del suo sangue. Kenwa sa chi l'ha fracassato e mi guarda fisso. Sono stato io. Cerco nella mente, trovo
solo paura e dolore, come una cascata mi si rovescia addosso il fragore del silenzio dei centinaia di giorni passati al buio sull'Erebus, e ora è la mia vita che torna assassinata da quel cranio sul legno del ponte che il mio bastone aveva sfondato. Mi sembra di vederlo in mano a Puoluna. Si è alzato in mezzo al gruppo, sta con le ginocchia piegate, il corpo in arresa, il bastone è una costola di foca. Lo batte contro un piccolo tamburo, il suono è cupo, oscuro, che in Wack dice che il cruel a tutti, pelle di stomaco di cane tesa fra due costole di tricheco, e mentre nella mia mente cane e tricheco si fondono in una bestia fantastica, Puoluna comincia a cantare, si muove dondolando, i canti usano la forza, io cerco le parole. Ecco il canto, ecco il ricordo, e sono solo io a cantare. Gli altri intorno prendono il ritmo. Il blu sembra galleggiare su di un mare di corpi ondeggianti. Puoluna aumenta il ritmo e ma le parole sono incomprensibili. Arrivano dal fondo nascosto del tempo, il cranio di Lon pieno di sangue mi arriva fra le mani, bevo, Yuk mi fa dei cenni fra le onde dei corpi, e nuotando fra braccia e schiene sudate si avvicina, mi aggrappa e urla: suona ragazzo, suona Dora Paluk, suona, suona per gli Inuit. Fisso la costola di rame che batte fanetta sulla pelle di cane, il bastone, l'oboe, in una specie di trance mi alzo, passo fra le onde di carne, cado e affondo fra i corpi se mi nudi ancora, una sensazione di soffocamento, annego, annastro, mi rialzo, esco. L'aria gelata mi sembra più, guarda in alto, il cielo è giallo, il sole è un nuovo arancione, immobile, sospeso a poche dita dalla banchisa fiacca, in una montagna di nuvole il mare si muove, sollevando la scena di ghiaccio, trasfuggito. Raggiungo il blu di paura, mentre tossisco, già un'abitudine per annunciarmi. Penso che è inutile, il vecchio è alla festa. Entro, invece è quello lì, seduto come mi aspettassi, per il mio astuccio davanti. Anima mia, dove ti sei esposto? Lascia che ti trovi. Sei salita nelle regioni del cielo. Sei scesa negli abissi del mare, anima mia, dove ti sei nascosta, lascia che ti ritrovi, qui, su questa terra.